C'è il cazzetto piccolo Almeno uno di noi deve arrivare sul podio E quanti soldi mi dai per sta cosa? Vapacca storia, raccontaci una storia Ehi... Sì, bastanti! Bravo, questo è il team Siete che sei blu? Perché hai bisogno del Viagra! Muori! E sei giallo perché ti metti solo banale del culo Ho ucciso suori, ho ucciso suori i miei No! Non usare! Bene ragazzi, questo è mi e ben tornato in questo nuovissimo video di Minecraft Minigames Siamo tornati io, Sasha e Suri pronti a spaccare il culo a tutti Ciao a tutti! Io sono giapponese Oggi faremo un mix ed arcade di minigames un po' così a caso come piace a Sasha Con tutte le modalità più belle Visto che ogni volta sennò dobbiamo cambiare Facciamo veramente un mix ed arcade Così decide lui E quello che sceglie è il destino Per esempio ora c'è Snake Ah, un altro gioco divertente, sì Sì, dai, questo ci sta Ti metti in terza persona e giocca Ah, Snake Oh, l'altra volta ha vinto Sasha Ah no, scherzo Non è vero, era un sogno quello Siamo al fianco, cerchiamo di non ucciderci a vicenda Vai, vai, vai E non puoi passare a te stesso Tieni la mente Adio, mi è venuto addosso Mi è venuto addosso Non lo so cosa è successo, raga Cazzo Quindi chi è che è vivo? Eh, sono morto anch'io Anche tu sei morto Ho cercato di evitarlo, sono morto Ma cosa? Vabbè, infatti sta che io sono ancora vivo Grazie a te Ma raga, io non sono capace di questi giochi del cazzo Ah, oddio Lo hai ucciso Lo hai ucciso davanti A Svendrababere, sì Ma, quel cosiddetto che hai costoperto, raga, le mele? Eh, teoricamente se mangi questi aggergini Oh, perché mi sei rotto il serpente? Sei tornato piccolo C'è il cazzetto piccolo Ah, perché l'ho successo? Mo' gli taglio la strada, ragazzi C'ho due foglioline Voglio il tipo, voglio il tipo Voglio il trasse Mangiamo un panico Tirate fuori i fumogeni I fumogeni geletti Mi schianto a verde Non lo so Ma devi sentire il kit Quello che ti rende invincibile È tre volte più figo Non lo so usare So usare solo quello con le piume Ho vinto Ah no, ah no Ha perso tutte le cose Cosa? Ha perso tutte le pecore Ha perso Non lo so Vai addosso Lo circondo Eh, dove cazzo sei? In sliderio Come in sliderio? Come Oh, oh cazzo Di nuovo? Oh Ah, sei quasi sopra la stone Perdi Quindi adesso ho vinto Pericamente No, che succede? No Eh no, non l'hai chiuso Sì che morirà Sì, sì Per forza è morto, dai Ecco, ecco, è morto The winner Yeah È la prima portata a casa Ragazzi, in ogni minigames Almeno uno di noi Deve arrivare sul podio E quanti soldi mi dai per sta cosa? Questo è letale Maxman, infiltrator Shredder Ma è la guerra dei tartufi Qui è bellissimo Che ci sono due piattaforme E devi andare nell'altra A uccidere le persone Bisogna fare red team o blue team? Eh, io non so cosa sono Mi dice che sono già red Io sono red Sì, sei red Vai Sì, sono tutti red Sì, sono tutti red Sì, sono tutti red Cos'è che bisogna fare qua? Ah, bisogna costruire Questo è difficile No, qua sono fortissimo, ragazzi Questo Qua sono Qua solo se giocaviamo The Warfare 2 Sei bravo Ma che cazzo Eh, sì, perché qua è con intervention proprio Tappa Non devi tappare Devi fare tipo le trincee Presente? Come facevamo durante la prima guerra mondiale Stessa cosa Ah, trincea Baggins Capitano America 2 Esatto, esatto Che idea figa Mi faccio una torretta Sai com'è? Devi fare così È quello che bisogna fare in realtà Non si può costruire più di così Eh no, c'è solo 60 blocchi No, no, no Più di quello lì non posso costruire Ho sprecato Eh, più di 60 blocchi no No, più di 2 Eh, ma 60 blocchi è il massimo, zio Più di 5, testa a pinolo No, no, più di 6 Testa a pinolo, diceva anche mio padre a piccolo Più persone ammazzi di loro Più il nostro campo aumenta Ah, ok Di percentuale Cioè, due frecce Cioè, se vedi Il nostro, il nostro territorio rosso Sta già aumentando un botto Aiuto C'è un tizio là giù in fondo Non riesco a prenderlo Guarda là Oh, ci sta la tipa Oh, ho passato la tipa 40-20, li abbiamo doppiati? Eh, sì, sì Ma guarda, siamo stra davanti E tra un po' Oh, ne ho passato un altro Oh, mi sa che non ho preso uno, sai? No Ah, sono morto Cioè, sono saltato e non mi sono in volo Se arriviamo a, tipo, cos'è? 60-0 Abbiamo vinto Che cosa? Sono morto Comunque, tra tipo 27 secondi vai in pausa E ti puoi ricostruire Perché si aggiorna il terreno Ma se vinciamo altre 27 secondi è finita? Sì, ma è difficile Devi fare 16 fila Ma come è che uno di loro è nella loro base? Oh, l'ho ucciso su un altro Lo sventra Papa L'ho ucciso due volte di fila No, mi hanno ucciso Giovanni è maledetto Eh Guarda, se lo becco Catroia se lo becco quello Io vi dico solo che fino ad ora Non l'ho presi neanche uno Io sì, non ho messo di due Anch'io Io tre Se gli sparo nello spawn Così Pam Non lo so E muore Non muore sto infame Ok, ok, raga Bisogna ricostruire Poi portate avanti Fate tipo un mega pontone Una diga Diventate Papacastoro Raccontaci una storia Stiamo costruendo una cazzo di diga Vai, vai, vai Papacastoro non c'è oggi C'ho una mira pessima Mai Oh, la cosa Ma non è morto con l'arco Quanti colpi gli devo dare con l'arco? Non muoiono Uno? No Sì, un colpo in teoria Giuro su Dio che non è morto È one shot Non è one shot Mi ha fatto hitmarker No, no È one shot, one kill Ho appena di Cioè mi ha appena colpito Con una freccia e sono morto Ma che succede? È muori, muori Oddio, non c'è un altro Però, giuro È one shot, one kill Non è one shot Devi caricare al massimo l'arco Altrimenti è ovvio che non vale L'ho caricato al massimo È one shot, one kill Per forza Secondo me dipende dal kit che hai preso Perché io faccio hitmarker Ho appena rifatto hitmarker Ah beh, è ovvio Se prendi il marksman Se prendi l'arcere È one shot, one kill Gli altri hanno altre robe Ah, perché ho capito Io forse ho più frecce nel tempo Che voi ne ho dato una sola Uh, è stato un altro Allora Guarda, guarda È uno giustizio Ah, guarda come ammazza tutti Gran figlio di Oh, troppo forte Tre colpi per uccidere uno Oleggo la sciocca di sto colpo Merda Aia No, che figata Si possono rompere Gli altri in aria Oh, ma no Uno ma Non shot bastardi 55 a 5, raga Dai, oh 57 Oh, ho fatto la quarta kill Ultima kill Enrico L'ho ucciso Che figata Guardate così Anche questa è portata a casa Chi c'è sul podio a festeggiare? Tutti insieme? Eh, sì Vincere il team Tutti insieme Nello step Mi parte Ok No Porca troia No, io scelto il kit più di merda Allora No, aspetta No, no, no Ragazzi, è quello dove sprofonde il pavimento Sono arrivato adesso Porca troia Infatti sono già sceso Se sapevo che era questo col cazzo Che prendevo il jumper Prendevo qualcosa per rompere i coglioni alla gente Eh, quello là Ciao, Sasha Ciao No, no, no Che è? Sasha è sotto di me Aiuto No, no Qui c'è tutto dritto What? Ok, non ho ammazzato uno in teoria Non posso fare questo salto È impossibile Dai, vai Siamo rimasti in sei, raga Sono morto No, no, no Sasha, no, Sasha No, Sasha Tengo d'occhio voi due, dai, raga No, no, no Attenti, mi stanno ammazzando da soli No, no Torno indietro Siete nella stessa scia Torno indietro Torno indietro Almeno uno sul podio Vai Surry Surry ce l'ha fatto Sono secondo Ma non sono andato sul podio Non ero terzo Oh, se sto infame cade Gli sparo 3000 palli di neve addosso No, cioè No, raga Potevo veramente arrivare sul podio No, che cazzo Occhio Occhio Surry Non sta per morire È morto Sopravvivi Surry Eh, eh C'è stato il momento di silenzio In cui nessuno ha capito nulla Che figata No, sono arrivato quarto Che figata Ship quest Squadra rossa Veloci Eh, eh Io sono Io sono azzurro Io sono con gli anima Verso il centro Verso il centro Allora, vaffanculo La mia missione per oggi Sarà rompervi il cazzo Vabbè, vabbè Pazzo tutti Amazzo Oh, quello c'è la chi Laura Come fa a colpirmi da lontano? Ruba due pecore ai blu E scappa a casa Sascha, veni mi incontro Di qua dai blu Eccole qua Messe Messe in sacco Come si prendono le pecore? Vieni qua, puttanella Oh, l'ho preso Ma noi chi siamo? Noi siamo gli azzurri Abbiamo una pecora Ce l'ho rubata due o due secondi fa Qualcuno non sa lavorare E ruba il lavoro degli altri, eh Certo, ma cosa vuoi? Ma che come siete voi? Ho chiesto, blu Uccidetelo Ci sta inculando la kill Amma, muore il merda No, muore Ma è immortale Piuttosto va ammazzo le pecore Ti ha ucciso il blu Grande, grande blu Prendilo, prendilo Sascha Forza Napoli, forza Napoli Ti ha inculato le pecore Ammazza Surry Ammazza Surry Cazzo volete la mia vita Cazzo volete la mia vita No Via da qui Vai, vai, vai C'è la gente che lo copre Sti bastanti Bravo, questo è il team Stefano andiamo tutti contro i blu Quattro pecore c'hanno sti sudi Vai, vai, vai Grandi blu, grandi blu Sai perché sei blu? Perché hai bisogno del Viagra Muori Adesso sei giallo perché ti metti solo banale nel culo Attenta Surry Mori, mori E che cazzo, non morite Non muore Ma almeno uno È in due contro uno, vero? Perché sei l'infame Quando uno che non sa giocare Se la prende con chi sa giocare No, bastardo Troia Bastardo o troia? Siamo gli unici a zero Cosa stanno facendo gli altri? Ci hanno rirubato le pecore, Sascha 20 secondi rimanenti Abbiamo zero pecore, Sascha Che schifo Vai, vai Le rubo tutte, le rubo tutte C'ho 60 pecore addosso C'ho 60 pecore No, no, ridammi le pecore, ridammi le pecore A pecore, ti riletteremo al cuciuda No Tre secondi, due secondi No, i verdi Ah, hanno vinto i verdi, porco giuda Che schifo Siamo arrivati i secondi Che schifo, stanno Ma sono stati tutto il tempo a rubare le pecore a noi Vai Pezzo di me Cosa vuoi? Mi ha staccato le cuffie Botte, staglie, viole Ah, e chi è quello che aveva paura? Che gli veniva a fare gli spaventi? Oddio brutto questo Per concludere in bellezza E direi di fare un minigame tranquillo, no? No, non è quello che penso io Hai messo il kit? Io non ce l'ho il kit Non so Ah, perché Sascha non è uno youtuber Vedi Oh Eh, suo beggio è morto Sto arrivando, sto arrivando Madonna, sono arrivo almeno nel podio In questo sclero Che cavolo Ho vinto solamente gli snares No Come hai fatto? A parte che non so perché ma non c'ho l'audio Che palle Nico, vieni qua Ho ucciso Suri Ucciso Suri Ah, vai Ah, vai Stai festeggiando? Su, la vediamo E sono già diventato un cazzo di fuoco Un cazzo di fuoco sei Bravo Tipo un nuovo episodio di Younger Games Esatto Suri è il cucciolone di fuoco Cucciolone di fuoco Vai, sono anch'io un blazerone A degalist Vieni qui Vieni, vieni Sei un cazzo, vai Sono un creeper No, non bello Mi stanno massacrando di brutto adesso Forse ho prendo uno Oddio ho rubato una kill Ho rubato una kill Entro in casa e mi trasformo Non mi troverai Non mi vedi dietro al muro Mi trasformerai Oh, a berdo A strozzo Non è fatto in un cazzo di buco di muro Ah no, in due Io sto andando al due, raga Bella, ci vediamo poi in autostrada Cazzo di mud Ok, sono un ragno Sono un blazer Non posso andare nell'acqua No, che puoi Vai, vai, vai Sono andando al tre, raga Non è vero Sono andando al tre, merda Sasha Vai, vai, vai Cosa Che è successo? Perché si spavano? Mi sto pure volando Ho fatto due kill Un assassino Stasciate, t'ammazzo T'ammazzo Ma chi è che mi sta attaccando? Oh Ah, ma c'era anche l'infame Che stavo uccidendo io No, io ti taglio la gola Porca puttana Ma cosa? Mi stavo evolvendo Sacco di schifo Porchi pig di merda Porchi pig Cazzo siamo No, scappato nell'acqua Non ci voglio credere È scappato nell'acqua Tanto non ti puoi evolvere in acqua Piggy Pog del cazzo Ah, porco giuda Qualcuna, ma si Stefano Non ci credo, ragazzi Ho veramente superato Il cazzo di ragno bastardo Cazzo Si posso credere È il giorno più bello Della sua vita No, ragno di merda DJ Shadow Ma DJ di cosa? Che suoni i Dragostead In tegne, le discoteche Presta, presta No, manu, ma Yeah, oh yeah No, manu, ma Yeah Recuperiamo surreal power Eh, vati, surri No, ma che cazzo fai Siete tutti i creeper qua Siete tutti i fratelli Ma sei scemo No, vattene via No, no, ragazzi Ma è una merda di piccione A parte che c'è Patrick Che è al 5 E quindi tra uno ha vinto Sono morto Oh, c'è Patrick C'è Patrick Devo ammazzare Patrick Ho ucciso Patrick Ho ucciso Patrick Perché ho ucciso Sasha No, no, anima Lasciami stare Lasciami stare Ti stai volendo Stai aiutando Ti sto aiutando Muori Oddio Ma Patrick No, ti prego Ti prego Ti prego No Sasha, se muori Sei un disonore Per tutta la famiglia Ma, oh, raga Non per dire Ma io Patrick Non lo vedo manco più In classifica Neanche io lo vedo più No, surrilati No, non puoi vincere Non puoi vincere No, il best ti sta aiutando Paghi la gente Infame Ognuno si avalora per conto suo Lasciami stare No, anima No Io sono a 5, raga Tanto Patrick mi sa che ha sloggato Non per dire Sì, quindi Cioè, se uccidi col pollo Hai vinto te No, no, no No, non puoi ammazzare me No, sì No, te l'ho già detto una volta Non si fa queste infamate Ho bisogno di te No, vattene Ho bisogno di te Vattene, ti ho detto No, non ci provare Sei un infame Aiuto Cioè, se vinci solo così Sei davvero un infame Che vergogna Ti devi solo vergognare Ok Forca troia Se perdo quanto ti picchio Potrei evolvermi E non lo faccio Le parti dell'evoluzione Fa parte del piano Questione d'onore si chiamerà questo video No, parche pig T'ha in culo io T'ha in culo Eh, questione d'onore Però intanto mi hai ammazzato Sì, ma non mi sono evoluto Quanto cazzo dura Stai evolucendo Lo sto uscoguando da 2 ore No No, non usare Questione di odio ore Oddio Vengo in camera e ti ammazzo No Ma fa Ho chiuso la porta chiave Sei un laido bastardo È la mia vendetta Sei un laido In questa vita o nell'altra No, vai via Vai via No, no Cazzo no Non riesco a prenderti Porco giù da Creeper ammazzalo Creeper ammazzalo Sì, tò Creeper Creeper fatti valere No No Ti ho ciso Porchi Pig Ma dall'altro ragazzi Siamo tipo in 60 polli ora Che cazzo Porchi Pig vuoi morire? Che cazzo Porchi Pig non muore? Porchi Pig Sì E non sono manco Ribe a terzo Arte Centro Sì, sì Infame Se non è la prima volta Vincevo io C'è bello che Sasha era secondo Ma l'hanno messo quarto Questo video dei minigames di oggi è terminato Spero che vi sia piaciuto Sarà durato un pochino più del solito Se così è stato spolliciato Commentate La partecipazione Vi ringrazio Surry Vegas Anima Joker Più che ne abbia più ne metta Qua da sapere è tutto Ciao Ciao Sasha non saluti? Sasha Sasha Che è successo?